Riparazione Appartenere Appartenere Noioso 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 Giovane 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Immagine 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 Prestare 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 Poesia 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 Pesia Storia Guarda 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 Riparazione Appartenere Noioso Noioso Giovane Mal di testa Immagine Prestare Poesia Poesia Storia Storia Guarda roba Guarda roba Cura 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 Presto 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 Anche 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 Dormire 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 Dentro Dentro Vero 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 Cura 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 Lui Storia Fermi Cura Dura Te Rusare Cura ulteriore crepa crepa caro caro come potrebbe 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito lamentarsi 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 ragazzo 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 forma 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 stanco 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 pettine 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 trova trova minuscolo minuscolo come potrebbe potrebbe prendere in prestito lamentarsi ragazzo ragazzo forma stanco stanco pettine pettine trova trova minuscolo minuscolo accedere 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 se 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 settimo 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 altro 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 discutere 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 passatempo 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 frustrare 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 pubblico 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 starnuto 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 università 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 accedere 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 se Se Settimo Settimo Altro Altro Discutere Discutere Passatempo Frustrare Pubblico Starnuto Starnuto Università Università Ogni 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 Solo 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 Pratica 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 Continua Continua Abbraccio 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 O rompere O rompere O rompere O rompere Tutti Tutti e due Tutti e due Tutti e due E' ricco. E' ricco. E' ricco. Ogni. Ogni. Solo. Solo. Pratica. Pratica. Una volta. Una volta. Continua. Continua. Abbraccio. Abbraccio. Passo. Passo. Rompere. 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 Tutti e due. Tutti e due. Ricco. Ricco. Metallo. metallo impaurito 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi vita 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 spiegare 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 tra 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 capaci capaci capace capace poteva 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 apprezzare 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 metallo metallo impaurito impaurito stare in piedi stare in piedi vita vita spiegare spiegare tra tra capace capace poteva poteva bolla bolla apprezzare apprezzare grido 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 ombrello a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato contanti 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 Dizionario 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 Mercato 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 Villaggio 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 Rotolo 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 Intelligente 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Per favore Grido. Grido. Ombrello. Ombrello. A buon mercato. A buon mercato. Contanti. Contanti. Dizionario. Dizionario. Mercato. Mercato. Villaggio. Villaggio. Rotolo. Rotolo. Intelligente. Intelligente. Per favore. Per favore. Polvere. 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 Smussato. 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 Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Gara. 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 Dolori. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Lavoro. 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 Dove. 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 Paura. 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 Quale. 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 Polvere. Polvere. Smussato. Smussato. Maggior parte. Maggior parte. Gara. Gara. Dolore. Dolore. Da qualche parte. Da qualche parte. Lavoro. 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 Dove. Dove. Paura. Paura. Quale. Quale. questo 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 vacanza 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 disco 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 corretta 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 contare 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 onesto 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 lingua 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 qualunque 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 bloccare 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 primo questo questo vacanza vacanza disco disco corretta corretta contare contare onesto onesto lingua lingua qualunque qualunque bloccare bloccare primo primo pacco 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 preferito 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 RACCONTARE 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 PASSAGIO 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 ISOLA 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 ABITUDINE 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 SCAMBIO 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 IMPORTANTE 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 prendere meravigliarsi meravigliarsi pacco preferito raccontare passaggio isola abitudine scambio scambio importante importante prendere meravigliarsi meravigliarsi già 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 condividere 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 allievo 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa pericoloso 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase natale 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 globo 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 regalo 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 attento attento Attento. Attento. Già. Già. Condividere. Condividere. Allievo. Allievo. Che cosa? Che cosa? Pericoloso. Pericoloso. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Natale. Natale. Globo. Globo. Regalo. Regalo. Attento. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Fra. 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 Ignorare. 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 Ignorare Momento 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 Doppio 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 Ruvido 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 Movimento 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 Solitario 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 Guaio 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 Cartone Cartone Animato Cartone Animato Fra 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 Ignorare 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 Momento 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 Doppio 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 Abattimento Fiori Ruvido Ruvido 입니다 Molte Bello che è importante Guaio. Linea zigzag. Linea zigzag. Dare. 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 Quotidiano. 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 Conservare. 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 Spazzare. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Qualcosa. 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 Fissare. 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 Rispetto. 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 Limite. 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 Scusarsi. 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 Fissare Rispetto Rispetto Limite Limite Scusarsi Scusarsi Dolce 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 Pigro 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 In giro In giro In giro In giro In giro Assistere Assistere Insieme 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 Eccitare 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 Di tau Di fronte Di fronte Di fronte ancora giro giro dolce dolce pigro in giro in giro assistere assistere insieme insieme eccitare eccitare di chi di chi di fronte di fronte ancora ancora giro giro secondo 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 vista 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 spingere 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 martello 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 drogheria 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 due volte due volte due volte due volte due volte dimenticare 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 Dito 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 Congratulazione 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 Cittadina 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 Secondo Secondo Vista Vista Spingere Spingere Martello Martello Drogheria Drogheria Due volte Due volte Dimenticare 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 Dito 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 Cittadina Cittadina Bene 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 Tosse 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 Vasto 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 Ufficio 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 Postale Ufficio postale Ristabilire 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 Calma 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 Parite Chiaramente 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 Senza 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 Bene Bene Tosse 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 Vasto Vasto Loro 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 Ufficio postale Ufficio postale Ristabilire Ristabilire Calma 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 Parite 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 Clam Chiaramente bias Cl insights Chiaramente Chiaramente Senza Senza Deve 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 Intelligente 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 Tonno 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 Confortevole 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 Pilota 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 Sopra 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 maleducato sparare gusto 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 lacrima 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 deve deve intelligente intelligente tonno tonno confortevole confortevole pilota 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 sopra sopra maleducato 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 sparare sparare gusto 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 lacrima lacrima taglia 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 Suolo Conoscere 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 Soggetto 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 Dividere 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 Cinese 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 Grotta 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 Salato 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 Programma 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 Coraggio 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 Taglia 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 Suolo Suolo Conoscere Conoscere Soggetto Soggetto Dividere Dividere Cinese Cinese Grotta Grotta Salato Salato Programma Programma Coraggio Coraggio Volere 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 Spesso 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 Francese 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 Tavolo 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 Perdonare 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 pulito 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 interessante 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 paradiso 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 esprimere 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 volere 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 spesso spesso francese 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 tavolo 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 delizioso delizioso perdonare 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 pulito pulito pericolo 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 cerchio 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 pericolo pericolo salvare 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 celebrare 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 INSEGNARE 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 INDOSSARE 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 SILENZIOSO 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 DI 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 STAZIONE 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 CERCHIO CERCHIO IRRITATO IRRITATO SALVARE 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 NULLA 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 CELEBRARE CELEBRARE INSEGNARE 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 INDOSSARE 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 SILENZIOSO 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 DI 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 Stazione Maniglia Maniglia Preferire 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 Splendere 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 Misurare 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 Filato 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 Lavanderia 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 Liscio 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 Nervoso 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 Raccogliere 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 Aspettare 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 Maniglia Maniglia Preferire Preferire Splendere Splendere Misurare Misurare Filato Filato Lavanderia Lavanderia Liscio Liscio Nervoso Nervoso Raccogliere Raccogliere Aspettare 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 Tesoro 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 Fazzoletto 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 Elicottero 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 Così. Così. O. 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 Arachide. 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 Azienda. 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 Mai. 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 Pesante. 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 Serratura. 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 Tesoro. Tesoro. Fazzoletto. Fazzoletto. Elicottero. Elicottero. Così. Così. O. O. Arachide. Arachide. Azienda. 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 Mai. Pesante. Pesante. Serratura. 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 Primestre. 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 Trimestre. Signore. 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 Copia. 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 Giapponese. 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 Persona. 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 Tirare. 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 Tradizionale. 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 Diplomato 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 Sesto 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 Costruire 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 Primestre Primestre Signore Signore Copia Copia Giapponese Giapponese Persona Persona Tirare Tirare Tradizionale Tradizionale Diplomato Diplomato Sesto Sesto Costruire Costruire Moderno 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 Aspettarsi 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 box auto soffio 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 disegnare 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 roccia rocce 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 parimento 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 privato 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 cucina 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 moderno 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 aspettarsi aspettarsi sabbia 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 box auto box auto soffio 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 disegnare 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 roccia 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 citare imbarazzato imbarazzato comunque nessuno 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 cartello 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 chiodo chiodo diffusione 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 portare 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 Linea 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 Data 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 Citare Citare Imbarazzato Comunque Comunque Nessuno Nessuno Cartello Cartello Chiodo Chiodo Diffusione Diffusione Portare Portare Linea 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 Data Data Parade Ritorno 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 Spiagge Bagno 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 Confuso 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 Saldi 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 Gattino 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 Meglio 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 Campo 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 Fortunato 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 Lotto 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 Ritorno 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 Spiagge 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 Bagno Bagno Lotto Corso Lo Saldi Gattino Meglio Campo Campo Fortunato Lotto Maniera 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 Cravatta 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 Straniero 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Fornitura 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 Teatro Trascorrere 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 Perdona, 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 mossa, mossa, mossa. Maniera, maniera, cravatta, cravatta, straniero, straniero, il quarto. Il quarto. Fornitura. Fornitura. Teatro. Teatro. Trascorrere. Trascorrere. Discorso. Discorso. Perdona. Perdona. Mossa. Mossa. Velocemente. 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 Significare. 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 Volontà. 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 Scacchi. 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 Capitano. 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 Diligente. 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 Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Undicesimo. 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 Undicesimo Ordine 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Velocemente Velocemente Significare Significare Volontà Volontà Scacchi Scacchi Capitano Capitano Diligente Diligente Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Undicesimo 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 Ordine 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Popolare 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 Ambulanza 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 Giornale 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 Corsa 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 Piatto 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 Abbastanza Abbastanza Male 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 Lupo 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 Popolare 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 Corona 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 Ambulanza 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 Capitale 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 piatto abbastanza male corto corto simpatico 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 strano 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 spazio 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 ragno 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 classe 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 appena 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 sposare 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 spazio permettere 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 corto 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 simpatico simpatico scantato rispatico strette tono spazere questo bari Ragno Classe Appena Sposare Sposare Taxi Taxi Permettere Permettere Guadagno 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 Certo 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 Ascolta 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Generale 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 Sedersi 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 Miracolo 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 Erba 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 Fallimento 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 Dinosauro dinosauro guadagno certo ascolta al di fuori generale sedersi miracolo erba erba fallimento dinosauro scienza scienza stagno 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 sciopero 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 comico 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 riempire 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 costa costa sacco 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 corso diverso grado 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 rumor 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 scienza scienza stagno stagno sciopero sciopero comico comico riempire riempire costa costa sacco sacco diverso diverso grado grado rumoroso rumoroso rosa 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 incidente dietro a dietro a dietro a dietro a posare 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 causa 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 leggere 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 bisogno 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 fiducia vertiginoso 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 paio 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 rosa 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 rio inquad wyst Z k za ku p ka site 51 d Leggere Bisogno Bisogno Fiducia Fiducia Vertiginoso Vertiginoso Paio Macchina Pure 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 Ottenere Ottenere Nascondere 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 Avventura Avventura Aspro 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 Premio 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 Secolo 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 Arrabbiato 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 Macchina Pure Pure Ottenere Ottenere Nascondere Nascondere Avventura Avventura Aspro Aspro Premio Premio Secolo Secolo Patata Arrabbiato Arrabbiato Accanto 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 Dovere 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 Sentire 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 Dentifricio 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 Genere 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 Metà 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 Contro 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 Introdurre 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Rifiuto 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 Accanto Accanto Dovere Dovere Sentire Sentire Dentifricio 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 Genere Genere Metà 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 Contro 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 Rifiuto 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Obiettivo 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 Scegliere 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 Guida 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 Noi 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 Coca-Cola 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 Niente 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 Scogliattolo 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 ladro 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 utile utile essere d'accordo essere d'accordo obiettivo obiettivo scegliere scegliere guida guida noi noi coca cola coca cola niente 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 scogliattolo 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 ladro ladro palestra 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 Pezzo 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 Diventare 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 Strisciare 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 Oceano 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 Avviso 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Marzo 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 Sembrare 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 Ottavo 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 Palestra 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 Pezzo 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 Diventare Diventare Strisciare Strisciare Oceano Oceano Avviso Mal di denti Mal di denti Marzo Sembrare Sembrare Ottavo Ottavo Passato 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 Luminosa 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 Filma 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 Aderire Aderire Timido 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 Palazzo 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 Magnete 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 Parecchi Mente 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 Capire Capire Palazzo Capere Il Luminosa Luminosa Film Film Aderire Aderire Timido Palazzo Magnete Magnete Parecchi Parecchi Mente Mente Capire Capire Vaso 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 Progettista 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 Da Progettista Da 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 Differenza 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 DURANTE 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 ingegnare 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 servire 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 un altro un altro un altro un altro presto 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 perdere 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 vaso vaso progettista progettista da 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 differenza differenza durante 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 ingegnere ingegnere servire servire perdere un altro un altro un altro presto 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 perdere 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 contenere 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 gettare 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 sveglio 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 linguaggio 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 mordere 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 perfezionare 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 genitori coppia difficile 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 salta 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 contenere contenere gettare gettare sveglio linguaggio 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 mordere mordere perfezionare perfezionare genitori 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 coppia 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 difficile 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 salta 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 medicina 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 proprio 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 Scalata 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 Seguire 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 Colpa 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 Crescere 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 Vela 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 Affamato Favore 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 Medicina Medicina Proprio Proprio Favore Scalata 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 Scalalata Crescere. Viaggio. Viaggio. Vela. Vela. Affamato. Affamato. Favore. Favore. Anche sì. Anche sì. Anche sì. Anche sì. Mensola. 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 Amichevole. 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 Pazzo. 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 Creare Pellacanestro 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 Odiare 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 Stupido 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 Desiderio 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 Amaro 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 Amichevole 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 Pazzo Pazzo Creare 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 Pellacanestro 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 Stupido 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 Colla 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 Polpo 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 Generalmente. Generalmente. Incontro. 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 Credere. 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 Mezzo. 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 Famoso. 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 Soleggiato. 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 Buio. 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 Colla. Colla. Polpo. Polpo. Questi. Questi. Generalmente. Generalmente. Incontro. Incontro. Credere. Credere. Mezzo. Mezzo. Famoso. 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 Soleggiato. Soleggiato. Buio. Buio. attraverso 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 escursioni a piedi escursioni a piedi perché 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 museo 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 terribile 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 sangue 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 fuga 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 insetto pensare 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 ospedale ospedale attraverso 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi perché perché che che ma che pensare che che Fuga. Insetto. Insetto. Pensare. Pensare. Ospedale. Ospedale. Entrata. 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 Febbre. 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 cioccolato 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 giungla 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 angelo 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 trane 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 castello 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 marmellata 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco entrata Entrata Febbre Febbre Fretta Fretta Cioccolato Cioccolato Giungla Giungla Angelo Angelo Trane Trane Castello Castello Marmellata Marmellata Mal di stomaco Mal di stomaco Circo Circo Olio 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 Sbuciare Sbuciare sbucciare grassiare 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 aumentare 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 morto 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 vario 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 pace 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 Lago Lago Circo Circo Olio Olio Sbucciare Graffiare Graffiare Aumentare Aumentare Morto Vario Vario Pace Pace Prezioso Prezioso Lago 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 Lago